Hello Frank? Madonna quanto siete belli. Io sto solo delle palle, meno male che dopo ci giriamo. Boom. Cosa abbiamo investito? Un bambino? Zero 4 Rai. Che figo, una TR ci prende avanti. E tocca a noi. Un 320. Ancora. Bella coda oggi. Almeno no, ma almeno non c'è più sole in faccia, mi dà un fastidio. Dico, non ci stanno i 30. No, un altro... La chance è carina. Ora attendiamo la clearance. ancora un dietro. Nel fronte? Dove quanto ne tiene? 160, 180 credo. Non so perché per andare a visitare, su quella 15. Può essere. Ferrare. No, può essere. Mi scappa. Mi scappa! Oh mio Dio, ne posso potermi! Mi viene meglio. Oh mio Dio, non ci potermi!
Non abbiamo ancora l'autorizzazione al decollo, eh? Ok, sì. Sì, anche questo decollo. Ole. E senti il ruggito. Ole. Guarda la ripresa, Ole. E siamo su. Ma che bello. Buon viaggio a tutti.